Allora, vabbè, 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 vabbè. Allora, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Grazie, Danilo, grazie di cuore, grazie, grazie, grazie. Autonomia UAV esaurita, rientro alla base. Ciao, Erli! Ci sentiamo dopo, Erli. Grazie, c'è Rika col secondo meteo. Tantissima. Predefinito, predefinito, Uso, Erli. Sta arrivando un mito. Nice, bro. Nice, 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 nice. Hai visto? E come la vince, oh? Ranni, Mauro, è tu? Grazie mille, però, per lei che ti... Oh, Mauro! Dopo, scrivimi in privato, Mauro, che ti devo scrivere per una roba. Oh, Manu, è il manuelone nazionale, proprio lui. Oh, Manu, grazie per il like, bello del don. A dopo, Erli. Ci sentiamo dopo. Buongiorno, Manu. Com'è? Sei carico? Ciao, Erli! Ciao, Erli! Buongiorno, Giuseppe Nazionale, come stai? Ah, è arrivato il lancio, bello, bello. Tanti per il like e tino, Giuseppe. Anche io, Erli. Azzio, perché mi devi rompere le palle? Alla nuova zona sicura, gas in arrivo. Ne restano solo 25. Uovi, nemico attivo. Sta arrivando un nemico. Attenzione, arrivato. Ma perché hai visto si colpio? Mamma mia. Buongiorno, Loris. Come stai, Loris? Tutto bene? Ciao, Dimca! Ciao a tutti, raga. Eccolo lì! Vieni qua, vieni. No! Minchia, ma ha sentito di brutto. Guarda, da qua già me l'aveva sentito. Guarda, qua. Mamma mia, GG. Guarda, minchia. E cuffie. Vai, la toglio! Come andiamo? Ma li faccio vedere io, però, lui. Faccio vedere io le cuffie. Faccio vedere il silenziatore in gola. No, mi dissocio. Buona domenica, Mauro. Come stai, bro? Andiamo su Lucio. Comunicazione attivata. A feitarlo. Il nemico segue i vostri movimenti. Ma no. Con tre piastre lo feitiamo. Il convogliatore di rinculo, poi glielo facciamo vedere. Obiettivo sistemato splendido. Da Ruben. Buona domenica anche a te, grandissimo. Nicolino, Raffaele. Grazie a tutti per i like, ragazzi. Come andiamo? Come va sta domenica? Va o non va? Ah, c'è uno lì allo shop, eh? Ah, e vuoi anche? No! No, GG, bro. GG. Che culo. Cos'è che sto... Perché sto sbagliando queste cazzate? Non sono... Dalla Donfana, proprio. Grande, Nicolino. Thomas, Ruben, grazie a tutti per i like. Raffaele. Come state, ragazzi? Queste non sono cazzate che sbaglia il Donfana, oh. Ma proprio no. Infatti. Grande, Tommy Andreone. Grazie per i like, ragazzi. Arrivando un nemico. Attenzione, è in alto. Ma dai, figa! Ma c'ha la sping della minchia lì! Ma non c'ha più vita il personaggio, dico io. Mamma mia, come ho picchietto il manichino? Occhi aperti. Lo faccio fuori. La strada di ritorno sta per chiudersi. Cazzo. Che roba. Trazzi tornati all'annormalità. Non devi volare. E il gas è sempre più vicino. Eppure le piastre, te, schifoso, eh? Io non le ho, per esempio, quelle. Danny, amore mio, come stai? Ciao, Danny. Sentivo che mancava qualcuno, io. Il Brotins. Ebbene, grazie, sto colpo qua dove è andato? Qualcuno lo... Bisogna avere la posizione attuale di... Di questo colpo? Buongiorno, papo. Come stai, grandissimo? Tutto bene? Angelone! Dove state, raga? Tutto bene? Buongiorno, salvo Sebastiano. Grazie a tutti, ragazzi, per essere passati in live. Come vi trovo? Cazzo, mi sembra che pesi un po' tanto sto rollo. Vabbè, però sei anche a casa, Franci, dai! Così negativo, sai? Amma mia. Come ti chiami, salvo? Dammi lì, Dio. Vabbè, uuuuuh. Da dietro alla base. Qui, cazzo, vi è quasi addosso. Bella, Dani, Marco Lino. Ciao, ragazzi, come state? Perfetti per l'endgame, siete arrivati, oh. Ok, però, ok. Perché, Daniele? Dove è questo? Bene, salva! Grazie, Dani, per le 50. Spam di GG, chat prepotente. Bella, salvatore. Ciao a tutti, ragazzi. Buon pomeriggio a tutti quelli che sono appena arrivati. Come andiamo, raga, dai? Con la win nozza, così. Subito, quante kill? 15. Poche kill, però. Poche, poche kill. Bella, tia, Davidone. Eh, vabbè, poche kill, però, raga. Poche kill. Secondo me è proprio poche, questa. Grande, Justin, grazie mille per il follow, bro. Come stai, Alatio? C'ho tre passa, bro, di Alatio. Cioè, mio tipo generale, dato che è quello di Verdansk, anche quando non sapevo giocare, così, c'ho 2,90, spaccato. Però, tipo settimanale, ho provato ad avere anche 5, 6, così. Ciao, Elia, grazie mille per il like, bello mio, benvenuto, bello mio. Forza, ragazzi, lasciate il follow, che siamo quasi 10.000 follower, dai. E il grande Simo che riscatta le subettine, bravo, Simo, non stare con le mani in mano, riscatta le sub, bravissimo, fagli vedere. Grandi, Simone. No, cioè, aspetta, aspetta, no, scusatemi, Simone c'ha lo stema dell'Inter, ha vinto la sub? La pietà verso gli interisti. Questa si chiama pietà verso gli interisti. Bella, Simo, Rosario, ciao a tutti, raga. Andiamo a vedere un po' quanti likettini siamo, vediamo se la mia chat sta spingendo. 117 likes, secondo me non stiamo spingendo, siamo un po' freddi, ragazzi. Vi vedo freddi. No, Paolino, Paolino, fa il bravo, dai, bro. Vuoi il ban, Paolino? Paolino, dai. Paolino, vuoi il bravo, Paolino. Dai, Paolino, te l'ho detto anche con la voce da robot, hai visto? Ti ho detto, Paolino, vai il bravo. Dai, oh. Rebirt, qua. La gente, non è che voglio vedere la mia faccia da culo o questo manichino che prende schiaffi. Magari se starti. Te comunque oggi ti si vede poco, come mai? Tanto domani arriva la nuova camp, non preoccuparti. Buona, non preoccuparti. Quanti te ne arrivano, te? Bam. Buongiorno, Oli. Mastro lindo. Grazie, Oli, Buma, grazie mille. Per il like, ragazzi. Non ho visto se hai vinto con il tagliaunghi. Salvo, adesso ti invito dentro il gruppo sub, bro, mi scrivi in chat privata che te lo mando se non sei dentro. mamma mia, mamma mia, mamma mia. Di grande Buma Santoro, proprio lui. Avelo visto, ora ti saluto Big Brodon. Alla prossima. Grande Marcolino. Ci vediamo, bello mio. Eccoci qua, ragazzi. Eccoci qua. Comunque, non me lo chiedete, la rada l'hai provata? Posso vederla in azione, tra vediamo se l'ho sbloccata. Secondo me? L'ho già sbloccata. Ma si sblocca con il pass, vero, raga? La nuova arma si sblocca con il season pass, giusto? Non mi sto sbagliando, vero? Preparate l'attrezzatura, manca poco. Allora... Allora sì, ce l'ho. Eeeh, l'arma, la mitraglietta, salva. Bella, Simo. Come stai, Simo? Tutto bene? Oh, ma zio, sei un bambino, non insultare la mamma degli altri. No, è bella, ho lì. Dai, non è così brutta, perché dici così? Non è brutta, dai, secondo me è accettabile, sinceramente. Non c'è, io ci vedo, raga, sarà che poi io sono giovane e ho gli occhi che vedo bene, top? No, ovviamente sto scherzando, raga, però io ci vedo, veramente. Provincia di Lecco, io, Oscar. Bella, Yuri, grazie mille, Yuri, per il buongiorno, amore mio. Come stai? Facciamo un po' di singoli a caldera, vero, Franci? Adesso andiamo su caldera, facciamo l'ultimo rabbit. Oh, Franci, ti voglio qua, Prisciano. troppo vicino, c'è qua. Grande, io ringrazio mille per il lacro di visione, Michelone, grazie a te, per lo mio, Giuseppe, grazie mille per il follo, per la dodonna. Oh, siamo persi 10.000 comunque. Dichilo, come stai? Vale, tutto bene? Il gorex. mamma mia, grazie Giuseppe per il like e il follo, però, è forte il gorex, andre, non mi convince. Ciao Giovanni, grazie mille per il like, eccolo qui, ciao Giovanni. E' un amico in arrivo nell'area. E' un amico in arrivo nell'area. fucking like. E che lingua era? Ma bella tu, grazie amore mio. e' un amico in tu. andere per il cas e' un amico in arrivo nell'area. ahhh ahhhh Oh, francese questo, salva Amore mio, vai a pigliarlo Vai, non te lo dico neanche Ciao Francescone Andiamo Bella Davide, grazie mille, frillai, davidone Io non ti mollo bro, non è inutile che scappi Tanto non ti mollo, se ti voglio ti prendo Ciao Davide Dai, pezzo di me Questo c'ha le armi, perché? Perché mi sparava quell'altro Io impazzisco Non è ancora finita Cosa mi si è buttato? Faccio l'equipaggiamento in arrivo Ehi, cazzo, si avvicina Nuova, zona sicura per voi Sta arrivando Attenzione in alto Che paura A cosa devono fare, salva A cosa devono fare Che gli insegniamo subito qua Mo ci muoio, vuoi vedere Mi dai BBSH, frate Sei tra gli ultimi 25 Avanti così V-P-S-H Perché questo c'ho Mamma mia Vabbè, vedremo Vedremo dove giocherò Speriamo Un po' ci dovrebbero essere Vabbè, no? Vabbè, non lo mio Qua, qua Qua, qua Mamma mia Il Dumpara con la pistolina Che fa macello con la pistolina Dai Alessandrone Andiamo Il gas è sempre più vicino Per forza Yuri Ma perché non muovo raga Ve lo giuro non gli entrano dei colpi Me la clippate sta roba Dopo la voglio rivedere Ci sono dei colpi che sparo e non vanno Buongiorno Massi Ma raga what Magari sembra me ma ve lo giuro Cazzo incredibile Eccola qua la nuova mitraglietta ragazzi E' proprio questa chat Se non fosse che ho 700 Quindi non posso neanche Piastrarmi Quindi non posso Neanche baitare Mi spara sul corpo Io bro really Zero piastre Ah ha preso una kill Oh ma figa è sotto questo Ma vai a cagare Ma vai a cagare Massima Saldi terminati Sì sì devo metterla Devo metterla esatto C'è un soldato nemico C'è un soldato nemico Eh la davanti raga C'è C'è una lobby intera C'è sentite C'è due palle Faitare così C'è un soldato nemico C'è un soldato nemico Torno non più disponibile Fatti valere Alla nuova zona sicura Cazzo in arrivo Sei tra gli ultimi dieci Bene C'è un soldato E me lo ha il gemuloso rest Non fa Ogni tanto si è stronzate però Cazzo in arrivo Siete rimasti in cinque Vai fino in fondo Noi figlio ma non more Guarda Stefanone Buongiorno Ma non more raga Ma che cazzo Comunque mi sono dato Quelle RPG list Oh spesso Andiamo a far caldera Caldera ragazzi Chat cosa ne pensate Di caldera Voglio sentirvi tutti Caldera o Rebbert Secondo me è come Domenica pomeriggio Un bel battle royale singolo Che neanche c'è Chief Charlotte Ah no c'è C'è questo qua Con ritorno singolo Facciamo ritorno Raga cosa ne pensate Mi sono vergognato In quel momento Ci credi Simone Proviamo Dai andiamo a fare caldera Dai ragazzi Su non fate Quelli che guardano Solo Rebbert Dai Cioè caldera È la vita La classe di caldera È questa Andiamo a farvela vedere Ve la facciamola vedere È il Grau Oh con win Ovvio vale Se no neanche giochiamo Cioè cos'è sta storia Ciao Liliana Benvenuta Grazie mille Brillechettino Come stai Questo qui è È il Grau ragazzi Gli accessori Fate uno screen Se volete vederlo Perché tanto dopo Sicuramente me lo chiedete Quindi fate uno screen E questo invece è il PSH Della morte Proprio lui Perché no caldera Simone Non ti piace? Screenate Regà perché Beh la Samir No bro Non è male Dai Simo Fidati Se te la giochi Credimi Non è malvagia È una bella mappa Chat Non Vuoi venire a caldera Con noi Con chi sei tu Scusami Franci Ma c'è ritorno Ammo Non mi prende Franci Chiamami su Whatsapp Qua Non mi prende 500 stelle 15 kill Dai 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 Franci Ma hanno fatto pure la challenge Qua in solo Dai va bene 15 kill con 3 win Dai Con win scusami Con 3 win Non va ne Bella Patrick Bentornato Patrick Come stai? Eh però ci sta Fidati Simo Guarda Non te la faccio vedere bro La gioco bene Vedrai che Bella Patrick Buongiorno Bello mio Come stai? Grazie per l'acqua Condivisione Bro Grazie il cuore Dai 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 Ci sta Ci sta Mi piace Mi piace Sta arrivando un nemico Attenzione Senza sub Non si può vedere La facciamo Oscar La facciamo Non oggi però Il fallo verde Lo facciamo ma non oggi Tutto pronto La zona di guerra Mi aspetta Ciao Cars Avenue Come stai bro Tutto bene eh Cosa mi racconti? Dalla Francia Addirittura Chi Chi Oscar Ha trovato un altro Dunfri Dunfri Eh sì sì Ma è il mio moderatore È il mio moderatore lui Dai che palle Non si mangerà solo La baguette lì No Ave Cars Avenue Come ti chiami scusami Solo la baguette Ma Comunque questo qua Ritorno No lo sai Grazie bro Grazie mille Vale Questo qua ritorno Lo sai no? Ok Grazie Tony Guarda qua Quale buon vento Vi portano da me Armi mie Quale Dai che palle Zio ma perché Tutto tu La kill Perché tua Figa che sono qua Anch'io Il baggiamento In arrivo Cioè veramente mi faccio mettere Pressione da uno Che è sotto Vabbè Dai forca Mamma mia Che sculato di merda Che sei Sei un culo gigante Mamma mia Io odio Sta cosa la odio Giuro Vabbè GG a lui GG a lui Ah c'ho 1.7 Non posso respawnare Così Il gas Vi è quasi addosso Che brutta roba C'è un UAV avanzato nemico Tenetene conto Vabbè Andiamo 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 Torniamo su Torniamo su A fargli vedere Che altro Nice Dove è dagli una pulita Al monitor Regà Ce l'ho un po' Fucca Oh E ora questo Dove mi Seca sarà Con le mie armi Bello Mi ne nascondo Guardate che pezzetto Disturbatore radar nemico Nella vostra area Ho nascosto le mie armi Sono proprio Cattivo Beh la Gialu Grazie mille Per i like Gialu C'è un soldato nemico Cazzo però Oh E' caduto Ma l'ho ritrovato solo il cadavere Beh la Franci Simone Grazie mille Oh Simo Metti i like Dai Simo Ma che è sta storia Simo Erco giù 15 kill Ne mancano 11 Dai beh Si può fare Benissimo Cassa di scorte Disponibile Mamma mia Mamma mia Che bello Quelli che controllano Le scale Porco Maiale Bella Clinton Giacomone Thomas Emanuele Grazie per i like Ragazzi Grazie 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 Benvenuti Brutta situazione Ci stiamo ramollendo Donfana Ci stiamo ramollendo Bella Bella Sì Dove stai Grandissimo Non ho i soldi Bella Fili Eh C'è bisogno di un po' di carica qua Fili Per quello Mamma mia Mamma mia Uè Già luttato Io non capisco perché luttano qua e lì no Vabbè C'è una nuova zona figura C'è un soldato nemico No no bro C'è anche il follower dei Fili Ma non lo faccio spesso No Hai visto Dani Oh stefano autisti Non si saluta più Cos'è qua Lì Naccia Beh Bella Florian Eccolo lì Ecco Eccolo lì Eccolo lì Che cosa ho salutato io te cane Se tecno mi saluti Che dove stai ste? Assaio identificato Buon divertimento Gas in arrivo Bene Anthony Bentornato bello mio 7 kill Dai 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 Buonanotte Buonanotte Hai ragione Che il macellai Mico questo c'ho a 25k Zipo che cazzo sei E' così faticoso questo Fanta Ah mi hai preso pezzo di cacca Beh la Loris Ma killatelo porco 2 Io torno a quella casa lì giuro Ma che cazzo C'è stato di no Beh la Gaetano grandissimo Riscatta te sto sub Beh la Patrick Grazie mille per lei che tino Ma Patrick Abbiamo un altro Patrick in chat qua eh Almeno lo dici ste dai Che è di bello quello Dai la Mangione Antonio Mangione Antonio Grazie Patrick Quelle 50 stelline bro Grazie di cuore bro Davvero Assaio identificato Buon divertimento Abba mia Gaetano Con la sabbia in regalo Grandi Gaetano Grandissimo bro Grazie di cuore davvero Vabbè Grandissimo Gaetano Grazie mille per la sabbettina in regalo bro Ragazzi guardate che Che gesto Gaetano Le vince la sabbia in regala una Davvero Tanta roba bro Grazie Gaetano Peppe Grazie a tutti per i like No però Non c'è Abbiamo più i soldi per spawnare Non fai na No ma non la scelgo io La pubblicità rega Un altro Patrick Già T'hai visto Patrick Ma what Le ho appena trovate Ma non mi dire Quando fai bisogno di armi Ma va a cagare Ma dove io ho risposto Per matto In che senso Scusa Ho fatto qualcosa di legale Da Devo scarvi A 6.000 Per il like Siete ancora in 50 Continua Quando Con cosa Yuri Scusami Ma raga Ma come faccio Trovare Sto gente Che io No Poverino Come mai Come ha fatto Poverino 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 Giuro Spiace un sacco L'obiettivo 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 è Eliminare il passaggio Veramente Per trovare uno Ci vogliono Tre quarti d'ora È vero Poverino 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 Obiettivo Sistemato Splendio Dai ma come obiettivo sistemato Oh Ah non mi fa il favore Sistemarmelo L'obiettivo Dovevo killarlo io Mamma mia Sei contento Beh la Kai Antonio Grazie a tutti per i like Ragazzi Mamma mia Che roba Io riguro Mi dispiace Mi dispiace Quanti ne ha Otto Sì c'è Punto Scamativo Marco Cinque Prova Vuole dire Una cavolata Ah c'è Però C'è Cinque anni Punto Scamativo Antonio Cos'è Non male che C'è anche la testa Intanto Dai la Nico Marra Marco La nuova Zona Sicura Come andiamo Raga Undici kill Mancano quattro Un punto Scamativo Commands Devi fare Tia Il grande Tia Guardalo lì Che cane Come ti ho visto Grande patrick Con la sabbettina Il grande patrick Le hai vinta Se l'hai vinta GG Giuro Dai edison Andiamo Bello mio Eccolo Eccolo lì Eccolo lì un altro Ma vai a cagare Ma vai a cagare Non si sentiva Che un soldato nemico Grazie a tutti Eccolo 200 e più fai esplodere la bomba di fianco a sto tipo il bpsh sto pezzo mamma mia ma poi la granata gas da quando ti rompe il cazzo raga mamma mia che palle mamma mia che palle giuro mi voglio incazzare c'ho tre tentativi però dai ma fra non ci credo buona domenica onofrio come stai grandissimo ti invece ci devi credere mi saprò tanto anche perché andata così fra proprio così come hai visto dai ma puoi morire così infatti sì raga così non si può morire vale c'ho ancora due tentativi giusto mamma mia mamma mia morire da uno con lo scudo ma poi cioè non capisco perché il gas ti fa quell'effetto lì lui quando entra nel suo gas non gli fa quell'effetto lì scusatemi della granata gas vabbè lui può entrarci o no va bene abbiamo scoperto una nuova un nuovo meta ciao felice grazie mille per il follow bello mio come stai benvenido sfelice vediamo quanto a quanti follower siamo su qua su facebook quasi 8200 dai piano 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 c'è un soldato nemico come va tutto bene e vabbè e vabbè piano piano 1800 follower mancano paolino piano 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 serve fare qualche video cioè qualche live tagliarla bene farla andare virale vedi poi come arrivi ai 10.000 subito con la sicura perché si avvicina rapidamente lancio di denaro in arrivo intercettare il carico dai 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 vado ancora a pick perché sono temerario e me la voglio giocare meglio Alla prossima Ehi, devi farci l'abitudine, bro Ah dai, zio, ti ho ripreso in testa! Ehi, devi farci l'abitudine, bro Ciao, franci, come state, raga? Tutto bene? Non capisco, Oscar, ma tu lo capisci, bro Perché non lo capisco? Cacchio di equipaggiamento alleato Proviamo, oh la va o la spacca, raga E si lancia, porco due Ma vai a cragare Ma anche adesso, hai visto? Senza senso, a volte Grazie, Gabri, grazie mille, raga Lasciate un bel likeettino se vi piace Grazie mille, grazie mille, grazie mille Movin' Nemico in arrengo nell'area E il gas è sempre più vicino Adesso la facciamo, franci Per forza Ciao, Yuri Tozzi, Gabriele Grazie a tutti per i like, ragazzi Grazie di cuore Adesso facciamo la win, raga Ma vaffan... Ma da dove? Fica, ti odio Io ti odio, zio Te lo giuro, minchia Ciao, Gabri Ma io... Boh Boh Non voglio parlare, vado Non voglio parlare Ma sapete perché mi fa strano? Perché a volte io mi immedesimo in me stesso E dico, ho tre di ratio E se io fossi stato là sopra Non riuscirei a sparare così dritto a un tipo Cioè, perché non è facile, capito? Tutti, tutti i pro di sto cazzo Va bene, dai Va bene, pro gamers Va bene, va bene Guarda, rapidone San mirare, san fare tutto loro Figa, grandi, raga Tutto voi se volete fare Cos'è che sta succedendo in sta mappo? Sta rompendo Non c'è Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, buongiorno, buongiorno anche a te. Sì, sì. Sì, sì. Buongiorno, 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 buongiorno. Buongiorno, buongiorno. comunque, buongiorno, buongiorno. Semplicemente Un team nemico ti da la caccia Sopravvivi Ma Streamerò per un po' davidone Poi esco che c'è un bel tempo Sto prendendo un po' d'arietta Faccio un giro Poi un po' meridiano Ma dopo però Non adesso Requesti recon flyover Uavine sul volo Autonomia Uavine da orilla, rientra la base Merda Perché faccio sempre ste proiate Sì ma anche questo tira fuori la testa Proprio in quel millisecondo Proprio in quel millisecondo, cane Eeeh non ho capito Penso che viena un po' più veloce Capito? Come l'adrenalina Penso che ti carichi Ma vai a cagare Uno di qua, uno di là Siete tutti dei cani camperati Voi siete tutti dei cani camperati Uno di qua, uno di là Mamma mia E' anche E' vero, è vero, è vero Che due coglioni Uno davanti Uno dietro Uno sinistra Che mi mira col cecchino Mamma mia che due palle oh Mamma mia Proprio non riescono a giocare Senza camperare raga eh Non riescono Ma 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 Vabbè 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 Magari Ma Ma Si va le avevo fatte 15 Non è il fatto delle kill Farcela Però Cioè Che roba Capito? Devo stare lì E Dunque L'ora lasciamo che ci prepariamo Grande Daniele Daniele comunque me la hai mandata Credo nella win 25 kill E poi Pensa a te Ma si capito Così fare così Vediamo un po' quanti lecchettini siamo Quasi 200 Dai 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 Va bene va bene Un gufo Sei stato un gufo Sì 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 E' vero Meno male che lo sai Usate questo tempo per allenarvi Poi si farà sul serio Bella Grazie mille Adesso vetti lecchettino vale Mi vergognerei Nei panni tuoi Vale giovi Non puoi Farmi questo Vale Che c'ha la minchia Ritorno singolo E' peggio di ritorno Rebirth veramente La gente qua camperà proprio Almeno su Rebirth C'è la safe Li fa muovere Basta giocare Prepararsi al lancio Sulla zona di guerra Va bene Lancio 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 Dai voglio farla Mo' raga Che palle Mo' la facciamo Bella Maicolino Come stai bro Bene Sulla zona sicura Lancio di denaro in arrivo Giorno di paga Sulla dove vado io Sto Ora sarà un macello Dai Cri Io non posso immaginare La priorità è uccidere tutti i nemici All'attacco Uccidi il nemico e sulle tue Ora appartieni a noi Dai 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 Faitiamo Non voglio faitare io Ciao soldato nemico Ciao soldato nemico Ciao soldato nemico Sulla Sì, sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mamma mia. Ci siamo fatti sentire al storage chat, secondo voi? Ma... Diciamo che se lo ricordano che sono passato, no? Andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Storage è pulita, il Davide. E' vero, è vero, è vero Eccolo lì uno però Oddio L'ho ucciso raga Però quello davanti Ci credete? Guarda 8 kill Dai ruba mille armi Che arrivo a romperti il culo Vai tranquillo Ah ce le hai le tue Quindi a me le lasci, ok Timing di Call of Duty, Danielone Classico timing di Call of Duty Dai Ragazzi ma veramente raga Non si aggancia Dai testo cecchino Mamma mia Ma poi tutti i colpi a salto Mi devi rubare Prossima volta che mi prendi dal dietro Hai visto Pensa c'è due volte magari Magari dal davanti Lo prende in bocca Il socio Il socio Il socio Gorenko Allora ho visto che è fortissimo Perché l'ho trovato per terra l'altro giorno Però sarà la forma dell'arma Boh non mi convince Bella giallo Bella giallo Eh Non è fluido Eh boh esatto Ma un po' Esatto Bella Bello Grazie mille Pre like Nooo Nooo Bisogna Io non ne so niente Io non ne so niente Mamma mia Mamma mia che città Anche qua Ok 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 non l'avevo visto Non l'avevo capito È legale bro Non l'ha senso giuro E meno male raga che hanno fatto tornare il grau Perché le armi di Modern Warfare non andavano più Meno male Obiettivi trovati alla prossima destinazione Passi in arrivo Obiettivi trovati alla prossima destinazione C'è anche qualcuno che c'è Wow Quindi qua Ciao Marco Grazie mille per il like Chiettino bello mio benvenuto Marco Obiettivo raggiunto Tutte le casse di scorse Trovate È vero che con il mirino al grau Che senso con il mirino Oh no No Non penso sia così Paolo Perché chi te l'ha detto Ciao Luca Carmine Bentornati anche voi ragazzone Oh bro Non penso Attenzione in alto Io la sto per pusciare Cioè col VLK fa meno danno Perché? Questa roba No Sincero non penso Paolino Proprio Sincero Però magari è vero Boh Io voglio dare Autonomia UAV esaurita Riesse alla base Ma l'ho sentito raga Fa morire giuro Ve lo clippate raga Per favore Sì sono in singolo Oh ilè UAV in sul volo Ressano meno di Sì sono in singolo Autonomia UAV esaurita Dentro la base Movin' Sì mi sa che lo pensa anche lui Sì sì Dove è andato Dai Alla nuova zona sicura Gas in arrivo E' un chiaro segno Che dobbiamo andare su Questo raga E' un chiaro segno E' un chiaro segno E' un chiaro Temerario raga E' tornato Temerario Gas via Quasi addosso Autonomia UAV esaurita Riesse alla base Dai va bene Dai Dai però You are so lucky man Dai dai Easy easy Ma l'ho dato Non scende più raga Scende vero Sì Vai Prenditi pure le mie armi Vai Vai Prima che ti si inceppa Il caricatore Mentre ce l'hai in mano Ti esplode la mano È una cassa di scorte Andate a prenderla Vuoi anche l'ho di gratti Obiettivi trovati Alla prossima destinazione L'XM4 di MW Quale? Scusami eh MW non c'ha nessun XM4 Che confusione Ah ok Sincero bro Preferisco molto di più Il XM4 Perfetto Mamma mia È sceso Perché lo sapeva Che a stare lì sopra Ci moriva Figa lo sapeva Però tanto c'ho ancora L'ultima cassa No? No Non c'ho un cast Ma rettini Non mi piace Non mi piace Raga M4-1 Non mi ispira Ecco Il gas si avvicina Nuova zona sicura per voi Saldi Preci delle stazioni di acquisto Ritoccati Saldi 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 Ok, è così forte Beh, Anthony, buongiorno Eh no, anche Ci sono anche un po' di armi Buone, bro Oltre al Grau Però sì, Grau È molto buona L'arma, sì Vale, Emanuele Grazie mille per il live, bro Ancora 25, non può Assi terminati Prezzi tornati alla normalità UAV nemico atti UAV nemico attivo C'è un UAV avanzato nemico Tenetene con Mazzimo È là a sinistra Ma questo cos'è, raga? Il tre linee, questo Bella, 10 Michele E Michele Grazie mille Pre-like a tutti, raga E che cazzo si avvicina Nuova zona sicura per voi Buongiorno, Igna Come stai, bello mio? Sto bene L'acqua di equipaggiamento alleato Contrasto fallito Tempo scaduto L'acqua di equipaggiamento per voi Quello che mi ha ucciso prima Quello che mi ha ucciso prima Quello delle mie armi Ribeccati tutti Ribeccati Però qua forse Diceppino non era malvagio Sì, la porto a casa La porto a casa La gioco più tattica Sì, la porto a casa Sapevo Mamma mia, lo sapevo Giuro, lo sapevo, raga Lo sapevo Vabbè, beh, la Claudio fa niente Fa niente, fa niente, fa niente Raga, raga, raga Chill, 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 chill Mi incazzo solo con me stesso Ma fa niente Eh, non c'è, non c'è Ehm, non c'è quello shop Così Ah, vabbè, errore mio, errore mio, raga Errore mio Ehm, perché devo farci Devo fare la classe Cazzo Non ce l'ho La classe con fantasma Ma guarda, la faccio Ehm, vabbè, Loris Cosa ci puoi fare? Niente Cosa ci puoi fare, raga Non ci si può fare niente Ciao Claudietto Matteo Mi spiace solo che sono Uno scemo io Vabbè Grazie, Vale Mamma mia, Vale Giovi Nonostante non ho preso la challenge Lo stesso dona le 500 Grazie mille, vero, Vense Un bacione Ti voglio bene Ciao Fede Grazie mille, Prima E che tiro Fede Ico Grande, Vale Io ti voglio tanto bene Vi voglio tanto, tanto bene a tutti Grazie, Marcolino Sempre forte il don, dice Marcolino Sarà vero? Ma sì Ma sì Ragazzi, 11 di voi non mi seguono 11 di voi Qua sotto c'avete un tasto Sulla sinistra, destra Sotto la mia live C'avete un tasto Scritto segui In blu Schiacciatelo Dai che siamo quasi in 10.000 Forza, forza Grazie mille, Vale È arrivato un nemico Attenzione in alto Basta scherzare Inizio la vera battaglia Un abbraccio, Vale Grazie ancora per le stelline E grazie per essere passato Arrivazione Poi abbiamo un battaglia nazionale Tutto bene Dai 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 Spacchiamo un po' le burp Resistete fino allo scadere del timer Per rientrare liberamente Accumulate punti per accelerare Il colpo all'arrest Arrivando un nemico Uccidete i nemici senza che lo passano Mamma mia Mamma mia Easy, easy, easy Hai preso l'arma, hai preso l'arma Va bene, va bene, va bene, va bene Grazie Marcolino Grazie mille bro Scalzione finita Potete tornare a respirare Sempre fidanzato dal dietro Grande, appoggiaglielo Vuoi tornare in azione Arrivando un nemico Arrivando un nemico Non vorrei finire nel cinque Radia, superfleggy Sta arrivando un nemico Attenzione in atto Dai però mamma mia GG GG Zero piastre GG Puoi tornare in capo Stavolta non sbagliare È cazzuta come l'opi Ragazzi in cielo E il gas si raggiunge Figa ma hai rovinato Con quella skin Ma hai rovinato Con quella skin di merda Che non capivo Quale cazzo era il muro E quale eri te Ma hai rovinato Mamma mia raga Non so voi se l'avevate capito Ma io non l'avevo capito Giuro Ma hai rovinato Figa sono serio Come stai amore mio Tutto bene Figa è sapele Figa Grazie Sfruttalo bene Così mi racconti bestia Il gas si avvicina Nuova zona sicura per voi Ma non c'è il controllore Del loadout Tran Lancio di sparo in arrivo Intercettare il carico Tutto bene Cosa mi racconti Siamo Lavoro Doveri Bella vantione Nico grazie mille Pre-like ragazzi Nemico in arrivo Nell'area Me l'hanno buttato Cioè me l'hanno ucciso davanti Che roba Stavi dormendo Mamma mia che dormi giovane Ancora ho iniziato a dormire Giusto per chiederle Quello sulla nave Dici E infatti doveva farsi i cazzi suoi Franci E infatti doveva farsi i cazzi suoi Che può questo zio Mamma mia zio Fatta serata ieri Cosa che c'hai Che vedo che guardi un po' troppo Cosa che guardi Hai fatto serata no Samu Attacco a grappolo nemico Alla riparo Alla riparo Ah la fatmi ieri Come state ragazzi Tutto bene Oh comunque La lobby qua è Ne ho beccati uno due Che il nome Sapevo fosse Abbastanza serio Ecco Quindi Non è una lobby proprio Facile questo Bene Mirko Sì sì ho già vinto Samu Ciao Mamma mia Grazie Roberto Arei per i like e tiro Grazie mille Mamma mia Mamma mia Non è ancora finita Quanti cazzerone erano Non è ancora finita Non è ancora finita Non è ancora finita Non è ancora finita Cos'è un po' di chiacock? Cos'è Samu? Ti giuro Non mi ammazzare Ma non so cosa sia Requesti Recon flyover Massima attenzione Un team nemico Ti sta dando la caccia No bro Ciao Ciao Questa è grandissima Siete rimasti in cinque Vai fino in fondo Mamma mia Questa sembra Questa sembra proprio cheat Eeeh Identità del bersaglio Confermata Muoversi Gas in avvicinamento Nuova zona sicura Dov'è che è Se me lo pinga qua Raga Secondo voi Sotto? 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 Obiettivo sistemato Splendido Arriva il gas Marco la nuova zona sicura Buongiorno Nico No way Gas in movimento Ti mancava tanto così Per vincere la battaglia Non ci credo Non ci credo Che gli esplosa Una bomba di fianco E non è morto Non ci credo No chat Dittemi che avete visto tutti Io non ci voglio credere Giuro Boh Vabbè Raga Vado mangiare qualcosina Io Aspettate Vado mangiare Una Ehm Vado mangiare Una cosa E poi ci vediamo Sulle Per le 6 7 così Pomeriggio Comunque Mando un bacio Ciao belli miei Ciao Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti